Sei pieno o no? No Per sé mamma Meglio che porta via Sei pieno? Oggi Si basta Sei pieno? Sei pieno? Porta via Porta la prezzata Porta la prezzata Senti questa Chi è stato a formare il Grand Canyon? Uno scozzese Aveva perso un penny nella sabbia Beh se questa non ti piace Ne ho altre mili Uno che va in vacanza in Puglia Non è un po' di santo Più a Brescia I genitori sono fatti qui Beh credo che ci siamo persi amico Non comprate mai un GPS da un distributore automatico No Non ho voglia di giocare